Il nuovo filone di indagine nell'inchiesta Veneto Banca con 3 commissari liquidatori indagati dalla Procura di Treviso apre un nuovo scenario nella vicenda del crack dell'ex Popolare. Bisogna capire cosa effettivamente sia accaduto, sottolinea Patrizio Miatello, che con l'associazione Zellino Daunara si batte per dare giustizia ai risparmiatori. Gli unici che non devono pagare, anzi devono essere rimborsati, sono i risparmiatori traditi trasformati in azionisti. Quindi tutto quello che è successo nella vicenda di queste due banche va analizzato. Intanto da Roma sono arrivate importanti novità per quanto riguarda il fondo di ristoro. Sono infatti stati eliminati i paletti inizialmente fissati come i limiti di reddito, di valore immobiliare della casa di proprietà e ora anche chi ha fatto la transazione potrà accedervi. Manca solo un ultimo fondamentale passaggio. I decreti attuativi hanno fatto tutto l'iter, ora stiamo aspettando la firma di Padoan che è necessaria ed immediata, perché stiamo aspettando come la manna dal cielo quei decreti attuativi per fare le pratiche di accesso all'ANAC. Tutte le forze politiche ci hanno assicurato il loro sostegno, siamo pronti a festeggiare, spiega Miatello, e in attesa della firma del ministro Padoan dei decreti attuativi che permetterebbero al fondo di essere operativo, arriva un invito ai risparmiatori. Invitiamo tutti a non perdere tempo, quindi tutti i risparmiatori venite nel sito zellinodaunara.org perché più saremo e meglio sarà.